Su, la posizione, scatto, si torna indietro, scatto, hop, e stia davanti. Su, la posizione, così, scatto davanti e si respira. Via, dai, veloce, la posizione, tocca, il corpo, il contro, così, fai fortiè. Bene, sta, acquisisci la posizione, su, hop, dall'altra parte con l'altro plazzo e via davanti. Via, via, così, grazie a me, tocca, con l'altra mano, hop, e scatto davanti. Grande ami, via, vai Luca, così, hop, l'altra mano adesso, hop, e scatto, via. Via, vai c'è lo lì, manciatelo, hop, su, l'altro braccio, hop, si, via. Dai, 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 vai, va, su, hop, hop, via Berlucci. Grande, gli stai dietro, gli stai dietro, buona, via, vai lì. Su, Manuel, hop, su, hop, su, hop, manciatelo, manciatelo, così, via, hop, L'altro braccio, l'altro braccio, l'altro braccio, l'altro braccio, l'altro braccio, l'? Hop, e via davanti, via, bravo! Fai Lewandowski! Vai, Gabriele, mangiatelo, wrong, manciatelo, wrong, manciatelo, Gabriele. Vai, Gabriele, vai! Grande, vai, grande Gabriele. Via, hop, su, hop, l'altro braccio, via, allungati, allungati. Grande. Su, su Vai, via Respiriamo Respiriamo Respiriamo